non vorrei crepare prima di aver conosciuto i cani neri del messico che dormono senza sognare le scimmie dal culo pelato di guaratrici di fiori tropicali i ragni d'argento dal nido pieno di bolle non vorrei crepare senza sapere se la luna dietro la faccia di vecchia moneta abbia una parte puntuta se il sole sia freddo se le quattro stagioni siano poi veramente quattro senza aver tentato di sfoggiare un vestito lungo i grandi viali alberati senza aver contemplato la bocca delle fogne senza aver ficcato il cazzo in certi ancori bizzarri non vorrei crepare senza conoscere la lebra o le sette malattie che si prendono laggiù il buono il cattivo non mi tormenterebbero se sapessi che ci sarà una prima volta e troverò pure tutto ciò che conosco tutto ciò che apprezzo e sono sicuro mi piace il fondo verde del mare dove ballano i filamenti delle alghe sulla sabbia ondulata la terra bruciata di giugno la terra che si screpola l'odore delle conifere ed i baci di colei che mi fa stravedere la bella peressenza il mio ossacchiotto l'ursola non vorrei crepare prima di aver consumato la sua bocca con la mia bocca il suo corpo con le mie mani il resto con i miei occhi non dico altro bisogna restare umili non vorrei crepare prima che abbiano inventato le rose eterne la giornata di due ore il mare in montagna la montagna al mare la fine del dolore i giornali a colori la la felicità dei ragazzi e tante cose ancora che dormono nei crani degli ingegneri geniali dei giardinieri allegri di socievoli socialisti di urbani urbanisti e di pensierosi pensatori tante cose da vedere da vedere da vedere e da sentire tanto tempo da aspettare da cercare nel nero e vedo la fine che brulica e che arriva con la sua vola schifosa e che m'apre le braccia da rana storpia non vorrei crepare prima di aver assaporato il piacere che tormenta il gusto più intenso non vorrei crepare prima di aver gustato il sapore della morte